A presto tra presenti insurgenzi a signora a signora, fa la foto a casca a signora fa la foto a casca a signora tu fatti a sud tu fatti a sud tu fatti a sud tu fatti a sud ehi questa è prima Lamento se lamenta, ramenda, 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 ti fende tende, l'andamento è cadendo il capo, se muro lentamente si vuoca un pacco, un fatto fa complimento, compilla la gente con le geste, rastizza, politica, impesta, covizia, tangente, sa vera giustizia, sa zena notizia, malare spizia, su con un sangue raggente, e visto come lenta morta cacera, ne piste infame, tra rinal e qui rinal, con calma perché l'umidità, mi senti, mi dà la signora come scende, mi dà la signora come scende per oggi, questo è un'immaginaria, a definizione capitale una trova ma anche un po' dizionario, c'è stancamila vergondi per staccato, la situazione pare eterna onestamente se fa prima figlio terno do posto con l'ocamente se fa prima figlio treno ma senza rifettimento non fa prima figlia vero governo do parlamento l'istradorno doma piste qui c'è sta comandando gente triste ma cristo presante si sta arrangando chi naspetta senza scelte si no sta faticando e pettramente prima disse sa che è iscritta tenda una famiglia andò per spalle se sbaglia rimane a spaz un ministro con te palla che aumentano sulle tasse è un scritto senza prima è una fila che fila massa tu non ammassa i massi mentre cazzo è una pasta sbarla di pazza pazza si vede quanto conviene si supera il limite l'astra se io mi scascio a cima quanto cazzo fanno ma sta ma sta vita andava viene quando sono andate i passi per fare gente sincera quando ne hanno detto basta esegue solo il tessone quando sanno ribellate spingere stesso bisogno quanti spazi liberate quanti cazzo hanno apparata quanti frate hanno atterrata tutta una vecchia mezzogno se c'ha nullo nei diritti mi non siamo giunti al lato noi siamo sempre più stretti di un tasto camponinata questa repressione a chi ha ragione è l'unica armi che si stagga per risposta a tutti i mali volte ci birra in mezzo in strada si boffano questi porchi mentre noi facciamo la fama e loro ingrassano il sangue noi stendiamo ci ribelliamo scettiamoci i rosoni che è corta che sta vita però c'è tipo di laugh e merda frate a me non è gradita non so se si capite mi facemmi sacrifici c'è sta chi che sorgono e stavano con cocazzi fanno i finti moralisti però su e nessuno dico c'è se vengono gli amici che ci mischiano dei camicia ma qua lo bel paese come androne sulle spese ha chiese che fa politica e i politici gli offese chi tenne peso ma si arreso e reso contro è troppo estese c'è chi sta chiese resta l'esera ammazzata a fine mese mi sono morto in processione nel venti rivoluzione ha cominciato a azione a capo con cultura e informazione è sì l'istituzione d'abbandono non do perdere il coraggio e riscone lo bastone è un fatto assurdo, vabbè, è un fatto assurdo so te con danna che danna che danna lo sud tu vanni subito, pite le vieta non riesco subito all'ultimo è un fatto assurdo, è un fatto assurdo è un fatto assurdo, so te con danna che danna che danna lo sud tu l'anni subito, pite le vieta non riesco subito all'ultimo il fatto è buttare il vento ci siamo, ci siamo ci siamo, ci siamo, ci siamo oh, oh, oh sono esploratore sono esploratore questo è quello che abbiamo sotto Trapoli diciamo che è ancora da liberare qualcosa come diceva la guida questa è la via dell'uscita è la via dell'uscita Siete pronti? Facciamo sugli amici. Uno, due, tre. Perfetto. Adesso, se voi che siete tornati a canto, questo qui è un momentino più stretto ed è un momentino più perfettabile. Per chi non lo volesse attraversare, mi segue. Per chi non lo volesse attraversare, mi aspetta nella stanza di un percorso. Perfetto. Vai, dica, è stretto. Guardate qua. Attenzione, la teta, la teta, la teta. Per questo c'è il gelatino. C'è il gelatino. No. Si, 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 si. Eccoci qua. Ah, bello. Questa è che fa l'altezza. Occio. Occio la capa. Occio. Giuseppe è sceso, Giuseppe è sceso. Giuseppe è sceso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.